Buongiorno, è venerdì 20 gennaio. Buongiorno Sicilia da Angelo Gagliano. E buongiorno da Emanuela Corsi. Allora, stamattina cominciamo ancora una volta con Niscemi, perché continua il monitoraggio da parte del personale specializzato per verificare se la frana continua a muoversi oppure no. C'è un monitoraggio con i droni. E poi c'è il grande problema degli sfollati che devono trovare una sistemazione, hanno bisogno di una casa, ma anche le comunicazioni, la viabilità va rimessa di nuovo, va risistemata. Quindi facciamo il punto in questo servizio. Partiranno oggi i primi 150 pagamenti al contributo di autonoma sistemazione per le famiglie costrette a lasciare le proprie abitazioni dopo la frana che ha colpito Niscemi. Un primo segnale concreto annunciato al sindaco Massimiliano Conti durante la riunione del centro di coordinamento soccorsi in prefettura. Le domande presentate al comune sono già 1144, quasi 500 per ottenere il contributo all'alloggio. Sul fronte delle soluzioni abitative la mappatura parla chiaro: 311 immobili disponibili alla vendita, appena 39 quelli in affitto. Numeri che raccontano una difficoltà reale nel garantire tempi rapidi per la sistemazione definitiva degli sfollati. Sono 75 milioni previsti nel 2026 per i contributi in favore dei proprietari degli immobili da demolire e la cifra prevista dal decreto legge approvato al Consiglio dei Ministri, che ha stanziato 150 milioni di euro per il paese in provincia di Caltanissetta, colpito dalla frana a fine gennaio che ha demolito strade ed edifici. Resta critico il nodo della viabilità. La prossima settimana partiranno i lavori sulle provinciali 82 e 35, mentre l'Esercito asfalterà la trazzera verso San Michele di Ganzaria. Per l'unica strada di collegamento rimasta, la strada provinciale 11, è allo studio un nuovo tracciato più sicuro e lontano dalla frana. Mercoledì, ad un mese esatto dalla frana, il Comitato degli Sfollati ha organizzato una fiaccolata per mantenere i riflettori accesi su una crisi ancora tutta da superare. E allora cerchiamo di fare il punto non solo sulla frana di Niscemi, ma anche sui danni provocati dal ciclone Harry. Sappiamo che oggi ci sarà una visita del Presidente della Regione nel Messinese. Vediamo con la nostra Emanuela stamattina sui quotidiani regionali come vengono trattati questi temi. Sì, si parla soprattutto dei fondi stanziati appunto per affrontare questa emergenza. Partiamo da Niscemi, quindi da Repubblica Palermo. Leggiamo: frana di Niscemi, un fondo da 75 milioni per chi ha perso la casa. L'importo servirà per risarcire le 138 famiglie rimaste definitivamente senza casa. Si parla di una cifra di circa 700-800 euro al metro quadrato, che potrebbe alla fine far scaturire un totale di somme impiegate minore. Abbiamo deciso di nominare un commissario straordinario nella figura del capo della protezione civile, così è immediatamente operativo, perché per me la cosa più importante a Niscemi è che non accada di nuovo quello che è accaduto alla fine degli anni 90, ha detto la Premier Giorgia Meloni. Le altre risorse vengono destinate a interventi di messa in sicurezza, prevenzione strutturale per la riduzione del rischio idrogeologico nel territorio comunale. Soldi della protezione civile, come gli altri 400 milioni di euro per gli interventi di ripristino delle zone colpite anche dal ciclone Harry. Beh, diciamo che Niscemi è una delle conseguenze del ciclone Harry, quindi tutto parte da questa ondata di maltempo eccezionale che ha interessato la Sicilia assieme ad altre due regioni d'Italia, Calabria e Sardegna. Sicuramente i danni più ingenti sono stati in questa fase proprio nell'isola. E poi andiamo a vedere l'Archeo Club d'Italia, dalle sue 180 sedi farà arrivare almeno 500 libri per far nascere la nuova biblioteca simbolo, ecco, di resistenza proprio a Niscemi, appello del Presidente. Andiamo a vedere anche la Sicilia di oggi, perché dicevamo si parla soprattutto di fondi, di aiuti. Il decreto Harry si conosce a pezzi. Alla Sicilia 500 milioni oltre Niscemi, dopo l'annuncio di 1 miliardo e 100 milioni
Meloni ricorda la surreale polemica sui primi fondi, appunto i famosi 100 milioni che il governo aveva stanziato per 3 regioni che sembravano assolutamente insufficienti per intervenire. Per i danni causati dal ciclone Harry in Sicilia, ma anche Calabria e Sardegna, in arrivo un decreto legge con 700 milioni di euro di risorse, come annunciato dal Consiglio dei Ministri mercoledì. Altri 400 milioni, come leggevamo prima anche su Repubblica, verranno dal Dipartimento di Protezione Civile, che a loro volta si sommano ai 100 milioni stanziati il 29 gennaio, e qui si arriva appunto a questa cifra sicuramente molto più importante. Ci sono le parole di Giorgia Meloni. La frana, oltre a pensare al ripristino, adesso bisognerà combattere l'isolamento, e poi mai più come è stato nel 97, anche qui le parole della Premier con ristori che sono arrivati dopo 18 anni, e la vediamo Giorgia Meloni in uno dei sopralluoghi, in uno dei 2 sopralluoghi che appunto ha effettuato nel comune siciliano. Dicevamo che oggi il presidente Schifani sarà in visita nel Messinese, una delle aree più colpite dall'ondata di maltempo, a Santa Teresa, la consegna dei lavori sul litorale. Oggi alle 10 appunto sarà a Santa Teresa di Riva per la consegna dei lavori delle opere di protezione del litorale ionico della provincia di Messina. L'appalto è gestito dalla struttura commissariale per il contrasto del dissesto idrogeologico, guidata dallo stesso governatore Schifani, che ricordiamo è stato nominato commissario per questa emergenza in Sicilia. Grazie allora Emanuela. Adesso la cronaca, perché ieri c'è stata una operazione a Gela, e dietro la facciata di una parruccheria abusiva c'era un sistema di usura che per 10 anni avrebbe stritolato le vittime con tassi fino al 68%. C'erano anche delle ritorsioni, c'erano anche delle intimidazioni. Vediamo. Una parrucchieria nel cuore di Gela, una innocua attività commerciale, seppur abusiva. Eppure, secondo gli inquirenti, dietro quelle saracinesche si nascondeva un sistema illecito di prestiti a usura attivo da almeno 10 anni. Con questa accusa è stata arrestata Milena Scudera, 41 anni, trasferita nel carcere femminile di Agrigento al termine dell'operazione Fenus, condotta dai carabinieri del reparto territoriale di Gela e coordinata dalla procura. Le indagini, partite dalla denuncia di una delle vittime, hanno permesso di ricostruire un giro di denaro impressionante, tassi di interesse fino al 68% e un meccanismo di recupero crediti fondato su minacce, danneggiamenti e incendi. In caso di ritardi nei pagamenti, la donna avrebbe commissionato ritorsioni a pregiudicati, pagandoli anche 100 euro per ogni singolo atto intimidatorio. Gli investigatori hanno sequestrato oltre 162.000 euro in contanti e un vero e proprio libro mastro, ritenuto la contabilità dell'attività usuraia. Documentati anche 2 gravi episodi: l'incendio di un'auto e quello della saracinesca di un garage. I soggetti usurati non si rendono neanche conto di quanto hanno pagato, di quanto ancora devono pagare. Entrano in un giro di numeri e di soldi che li strozza completamente, che distrugge vite. Come sempre noi sottolineiamo che la denuncia è una strada che per questo tipo di reati è determinante. Oltre alla principale indagata sono finiti agli arresti domiciliari 3 uomini, tra gli indagati anche un minore. Le vittime accertate al momento sono 2, ma gli inquirenti non escludono che possano essercene altre ancora in silenzio per paura. Siamo riusciti a ricostruire la presenza di altre vittime, che alcune hanno confermato e si sono fidate delle istituzioni, altre invece no. È importante denunciare questi episodi, è importante fidarsi delle istituzioni. Un'indagine complessa durata mesi tra pedinamenti, osservazioni e controlli tecnologici che ha portato alla luce un vero e proprio sistema radicato nel territorio. Allora, vediamo questa notizia sui giornali di oggi. Non solo parrucchiera abusiva, ma anche strozzina. Vediamo sulla Sicilia, parrucchiera abusiva Cravattara. I carabinieri hanno ricostruito che pagava anche per fare bruciare le macchine alle vittime. Quello che pensavo essere un favore da parte di Milena, questo è il nome appunto della parrucchiera, altro non era che un ulteriore passo verso il baratro. Queste le parole di una donna davanti all'evidenza di essere stata appunto vittima di usura e che ha confessato il suo disappunto sull'atteggiamento di questa parrucchiera Milena Scudera di 41 anni che lavorava nel centro storico e che per i carabinieri era una cravattara che chiedeva tassi usurai fino al 68% all'anno, il tutto a discapito di quelle che lei riteneva delle amiche, le stesse che venivano minacciate e pedinate se non pagavano le rate mensili sancite con scritture
private. E qui vediamo una foto estratta dal video dei carabinieri dove si vede l'incendio di un garage a Villaggio Aldisio a Gela. All'interno del box era custodita la macchina di una vittima di usura, appunto. Abbiamo visto anche le immagini nel servizio del nostro GR Italia. Adesso parliamo di Papa Leone, perché il prossimo 4 luglio raggiungerà Lampedusa, che è l'isola simbolo dell'accoglienza nel Mediterraneo. L'annuncio è arrivato con un videomessaggio confermato ad Agrigento anche dall'arcivescovo Alessandro Damiani. Lampedusa torna al centro dell'attenzione mondiale. Il prossimo 4 luglio Papa Leone XIV sarà sull'isola, simbolo dell'accoglienza nel Mediterraneo. L'annuncio è arrivato attraverso un videomessaggio del pontefice ed è stato dato in contemporanea nel vescovado di Agrigento dall'arcivescovo Alessandro Damiano nel corso di una conferenza stampa. Il Papa ha espresso gratitudine alla comunità lampedusana per l'impegno verso i migranti, definendo l'isola porta d'Europa e luogo di riconciliazione. È veramente uno stimolo a saper guardare la storia, questa storia, con gli occhi di Dio e ad ascoltare il grido dei poveri, degli oppressi, con l'orecchio di Dio. Come a Mosè, Dio dice va dal mio popolo. Una presenza che richiama alla memoria il primo storico viaggio del 2013 di Papa Francesco. 13 anni dopo, la Chiesa torna a Lampedusa per ribadire che pace e umanità passano dalla solidarietà concreta. Lampedusa è molto più di un luogo simbolico e questa visita è un riconoscimento alla storia, all'identità e ai valori della nostra gente e della nostra cultura. Accoglieremo il Santo Padre come sappiamo fare noi lampedusani, con rispetto, con dignità. Abbiamo sentito anche le parole del sindaco, oltre che chiaramente dell'arcivescovo di Agrigento, su questa visita del Papa. Sì, e su Repubblica vediamo questo intervento della regista Lina Prosa che insomma commenta questa visita del Papa a Lampedusa. Il Papa a Lampedusa rompe i silenzi sui migranti. L'annuncio della visita di Leone XIV è di segno opposto rispetto al messaggio della politica, improntato invece al regime di sicurezza. Sentiamo le parole appunto di Lina Prosa. Mentre sulle spiagge siciliane in questi giorni si depositano, ricordiamo, cadaveri di naufraghi senza nome e sembra essere tornati al tragico passato, ma senza l'emozione e l'indignazione di una volta, il nome Lampedusa, sedato in questi ultimi anni da un silenzio strategico, ritorna a galla all'improvviso. Torna da un abisso che non è solo del mare, viene dalle secche abissali di una coscienza irretita in una realtà apocalittica in cui la sorte del singolo arriva a dipendere dalla volontà e voluttà di padroni, dai valori opposti. L'isola delle Pelagie si fa ancora una volta luogo deputato alla salvezza. Il 4 luglio arriverà a Lampedusa appunto il Papa. Un po' sulle orme di Papa Francesco che aveva fatto visita appunto a Lampedusa. Il Papa a Lampedusa, vediamo sulla Gazzetta del Sud il 4 luglio, riconoscimento all'accoglienza. Leone XIV mantiene la promessa rispettando l'impegno preso con gli isolani. La Chiesa siciliana viene per spronare tutti a proclamare la dignità della persona umana. Dicevamo 13 anni fa Francesco fu l'ultimo pontefice a fare tappa sull'isola. Ancora vediamo la Sicilia di oggi. Viaggio al centro del Mediterraneo, il 4 luglio, Leone XIV a Lampedusa. La CEI sfida il governo e una provocazione contro muri e blocchi navali. Beh, sicuramente questa visita ha è carica di significato, soprattutto in questo momento e anche alla luce di quelle che sono le politiche del governo Meloni, proprio per quanto riguarda anche il tema dell'immigrazione. Adesso una curiosità che però in qualche modo fa anche indignare, perché a Catania
avrebbe addestrato il cane a gettare la spazzatura per strada, e i filmati che hanno immortalato questa insolita scena sono stati diciamo catturati e riproposti poi, rigirati dalla polizia municipale, che ha detto che l'ingegno non deve essere un alibi per l'inciviltà. Quando la realtà supera la fantasia, oppure quando l'ingegno diventa un modo per violare le regole. Quello che vi mostriamo però è un unicum per la città di Catania, ovvero un cane addestrato per buttare la spazzatura, alimentando l'ennesima discarica abusiva. A scovarlo in via Pulicara, nel rione San Giorgio, sono stati gli agenti del reparto ambientale della polizia municipale che da giorni tenevano d'occhio l'aria. Nei video appare quello che non ti aspetti, nessuna targa da appuntare, nessun cittadino da verbalizzare. Sì, perché, sacchetto in bocca, spunta un cane di media taglia che pian piano si dirige verso gli altri sacchetti di immondizia. Identica scena avviene il giorno dopo, più o meno alla stessa ora. Certo, l'inconsapevole amica a quattro zampe non ha alcuna responsabilità né colpa, se non quella di avere un proprietario pigro e magari furbo, capace di addestrarlo a sporcare la città. La notizia del cane sporcaccione, con tanto di video diffusa dai canali social del comune di Catania, ha fatto subito il giro del web. Allora, vediamo stamattina i giornali cosa scrivono su questo fatto, su questa cosa incredibile, direi. Beh, sì, è una notizia curiosa, come dicevi tu, perché ci si ingegna, ci si industria in tutti i modi, anche utilizzando il proprio amico a quattro zampe. Vediamo sulla Sicilia, a San Giorgio, il cane sporcaccione istruito a gettare rifiuti. In via Pulicara a San Giorgio un cane è stato ripreso appunto mentre trotterellava con nonchalance, con tra i denti un sacchetto dell'immondizia che poi ha depositato con cura in un'area di sosta diventata discarica abusiva. L'episodio è stato immortalato per 2 giorni di fila dalle telecamere del comune, che su Facebook ha pubblicato i video commentando: l'ingegno non può diventare un alibi per l'inciviltà. Si tratterebbe quindi di un animale, di un cane addestrato dal padrone, lui il vero sporcaccione, precisa la Sicilia, per fargli buttare illegalmente i rifiuti, evitando così di farsi riprendere dalle telecamere di sorveglianza per una conseguente meritata multa. Vedremo se il comune recapiterà appunto questa multa al proprietario, magari gliela recapita attraverso il cane. Potrebbe anche essere un'idea. È probabile. Allora, andiamo a vedere tutte le altre notizie. Angelo, vediamo le prime pagine. Allora, restiamo sulla Sicilia, vediamo intanto giudice di Catania libera Sea-Watch, giustizia, scontro ad alta tensione. Il caso Meloni intanto smorza i toni per quanto riguarda la polemica tra il ministro Nordio con il CSM. Da Mattarella parole giuste, ma c'è chi vuole la lotta nel fango. E poi vediamo l'annuncio, il Papa il 4 luglio a Lampedusa, c'è i contromuri e blocchi navali. Per quanto riguarda invece la politica siciliana, soprattutto si pensa già alle prossime elezioni regionali, Salvini sposa lo Schifani bis, diciamo sì, ma in futuro un governatore della Lega. E poi vediamo ancora ciclone e Niscemi, i conti in tasca, le risorse vere e a chi andranno. E poi vediamo nel taglio basso si parla sempre del ciclone Harry, ma legato alla prossima stagione turistica. Turismo stime record, ma c'è l'incognita appunto Harry. In Sicilia il 2025 è andato a gonfie vele, vedremo quest'anno, soprattutto dopo i danni causati dal passaggio di questo ciclone, ma non solo, perché ricordiamo ci sono state altre ondate di maltempo che hanno fatto ulteriori danni. Vediamo la prima pagina di Palermo, sempre della Sicilia, in alto, nessuna gara per i bambini autistici, la vicenda denunciata dopo alcuni episodi in cui gli alunni minori sarebbero stati esclusi. E ancora parità Luxuria, Vladimir Luxuria con gli studenti, una video intervista sul bimestrale degli studenti dell'Istituto Saladino, così Vladimir Luxuria dialoga con i ragazzi su diritti e parità di genere. Vediamo ancora il caso Tari, Invitalia ai cantieri. Siamo a Palermo, la telefonata per avere il condono, il dirigente Massimo Rizzuto chiamò il collega Fabrizio Lamalfa e oggi ci sono le carte appunto pubblicate sulla Sicilia.
Vediamo nel taglio basso, giunta, il sindaco La Galla è il più ricco, questo stando alla dichiarazione dei redditi appunto dei rappresentanti della giunta appunto del capoluogo siciliano. E poi a Partinico, schiavizzati e costretti a dare indietro metà stipendio, un imprenditore finito ai domiciliari dopo un'operazione della Guardia di Finanza, ha denunciato anche un suo collaboratore. Sempre per la cronaca, rapinano una coppia, 4 giovani finiscono in manette a Borgetto. Si tratta di 3 uomini di età compresa tra i 19 e i 21 anni e di una donna di 20 anni già noti alle forze dell'ordine. Si parla anche qui di animali, ma di questa tradizione, ecco, che qualcuno ha sposato, cioè gli animali che portano le fedi agli sposi, quindi non più il paggetto, il bambino, ma in questo caso l'amico a 4 zampe. Ecco, gli animali non portino le fedi, e questo è l'indicazione che la parrocchia di San Francesco di Paola ha dato alle coppie che intendono convolare a nozze nella chiesa di via Sant'Oliva. Ancora, vediamo la prima pagina della Sicilia. Intanto questo esperimento della polizia locale, 15 vigili per un anno andranno in monopattino elettrico. La determina è stata firmata il 17 febbraio dal comandante della municipale. È piuttosto semplice l'aggiudicazione del servizio sperimentale alla società Lime, che fornirà monopattini elettrici e caschetti ai vigili urbani. E poi Mafia, l'album dei boss in libertà, la mappa clan per clan che oggi viene appunto pubblicata sul quotidiano. Ci sono nipoti di padrini, figli di gregari uccisi e pungiuti. E poi vediamo nel taglio centrale, a proposito sempre del ciclone Harry, questo è quello che resta al porticciolo di Ognina dopo Harry, la discarica, accesso ostruito al circolo Cicasub a causa appunto dei rifiuti che vediamo appunto in questa fotografia. Andiamo veloci a vedere anche le altre prime pagine. Intanto Repubblica Palermo, dicevamo, Salvini che dice sì a un Schifani bis, poi toccherà alla Lega, però aggiunge, e al Porto in cassa l'ok a Tardino. E poi dai bimbi ai malati cronici, il flop dell'assistenza nell'isola. Senza pediatra ci sono 50.000 famiglie, l'assessorato corre ai ripari, dopo di noi 5 milioni non spesi. E poi qui vediamo la foto del Papa che sarà appunto a Lampedusa. Vediamo ancora velocemente la Gazzetta del Sud di oggi. Qualche notizia siciliana, intanto Catania, la Sea-Watch 5 può tornare in mare. E poi anche qui il Papa che andrà a Lampedusa. Si parla anche dopo Basile a Messina, il centrodestra ufficializza la candidatura di Marcello Scurria come sindaco, rottura tra i movimenti civici e centrosinistra tra Todaro invece e Russo. Ultima prima pagina, il Giornale di Sicilia, con la regione che cerca 156 dirigenti, pronta la riforma degli organici. Martedì va all'Ars, previsto un maxi concorso. E poi vediamo ancora rete idrica abusiva, un piano per dare l'alta allo Zen, individuati i punti di allaccio dell'acquedotto che sono in mano ai boss da tempo. Ne abbiamo parlato tanto anche noi nei nostri telegiornali. Grazie Emanuela, torneremo da te fra poco per leggere i quotidiani nazionali in edicola. Adesso però facciamo un rapido salto con le nostre telecamere, grazie ovviamente alle nostre telecamere, per vedere qual è la situazione della viabilità questa mattina in città, a Catania per essere precisi. Questa è la situazione sul Tondo Gioieni. Il traffico procede a rilento, mi pare un po' più lento rispetto alle giornate precedenti. Possiamo vedere anche cosa succede su via Vincenzo Giuffrida, traffico molto intenso anche su questa arteria. Vedete le auto sia in entrata che in uscita, con le auto che rispettano chiaramente, ovviamente i semafori sono fermi, ma il flusso veicolare mi sembra piuttosto consistente. Vediamo ancora altre immagini che arrivano dalla città di Catania. Questa è la parte bassa di via Lodorico da Pordenone, situazione non complicatissima, si scorre, però evidentemente più avanti poi c'è un rallentamento, come abbiamo visto al Tondo Gioieni. Le auto che vedete invece in fondo sulla destra sono quelle che vanno in direzione Ognina. Le immagini che ci mostrano anche l'Etna stamattina, un Etna innevatissimo come avviene ormai
da molte settimane, ma c'è comunque un nuvolone che copre la parte sommitale del vulcano. Andiamo anche a Taormina. Le immagini sul golfo di Taormina, sullo sfondo anche l'Etna, e come potete vedere, insomma, anche lì si notano queste nuvole che chiudono, che diciamo impediscono anche la visuale della parte sommitale dell'Etna. Noi ci fermiamo qui, fra poco c'è la rassegna stampa, quella nazionale, con Emanuela Corsi, vedremo cosa sono e quali sono soprattutto i temi di quest'oggi in primo piano. Immaginiamo il caso Epstein su tutti, ma tante altre ancora saranno le notizie che ci racconterà Emanuela. Allora, come annunciato, è il momento dei quotidiani nazionali. Emanuela. Sì, il caso Epstein, come dicevi tu poco fa, è esploso in maniera quasi prepotente, tra l'altro dopo anche questo fatto, cioè l'arresto del principe Andrea. Vediamo il Corriere della Sera, la caduta reale, fermato Andrea, shock a Londra, l'ex principe travolto dal caso Epstein, uno dei tanti nomi eccellenti, perché ne abbiamo parlato tanto di questo caso Epstein, anche perché era collegato anche al presidente degli Stati Uniti Trump. Re Carlo, l'indagine faccia il suo corso, il principe è accusato di aver girato notizie riservate del governo britannico al finanziere pedofilo, rilasciato poi in serata, festini, ragazze, foto, così ha perso i titoli. E qui vediamo appunto la foto con il principe Andrea e il re Carlo, che ha assicurato insomma alla giustizia che collaborerà anche contro il fratello. E poi vediamo le altre notizie. Intanto, a proposito di Trump, c'è stato il debutto della Board of Peace per Gaza con 17 miliardi in dote. Trump vigilerà sull'ONU. E ancora l'ultimatum sempre di Trump per quanto riguarda il Medio Oriente: sull'attacco all'Iran decido in 10 giorni. Questo per quanto riguarda l'estero, ma andiamo a vedere anche le notizie italiane. Intanto si torna a parlare di questo giovane che è stato ucciso da un agente di polizia a Rogoredo. Agenti interrogati, si rafforza l'ipotesi omicidio, gestione opaca delle operazioni e la messa in scena della pistola. Dagli interrogatori in questura a Milano dei 4 poliziotti indagati per favoreggiamento e omissione di soccorso, prende sempre più corpo l'ipotesi dell'omicidio volontario a carico dell'assistente capo di 42 anni che il 26 gennaio scorso ha sparato uccidendo Abderrahim Massuri nel bosco della droga di Rogoredo. L'arma che la vittima non ha mai impugnato sarebbe stata messa sulla scena del crimine per sviare la ricostruzione. Questo è quello che emerge da questa inchiesta. E poi le parole di Meloni, che parla sia del referendum sulla giustizia, ma anche dei rapporti con Macron dopo la morte e l'uccisione di un attivista della destra francese. Meloni, tensione con Macron, e poi giustizia, no, lotta nel fango. Tensione con Macron perché Macron ha detto, insomma, pensi agli affari suoi e non a quello che succede in Francia. La Premier, la campagna per il referendum sia sul merito. E poi ancora vediamo il decreto mille proroghe, quella scelta di colpire editoria e stampa. Dicevamo che in primo piano c'è questo caso Epstein che è esploso in tutti i sensi dopo l'arresto del principe Andrea, poi rilasciato in serata. Andiamo a vedere a pagina 2 Epstein, la rovina di Andrea, 12 ore di interrogatorio, lo vediamo in questa foto. Da tempo circolavano voci su un'investigazione in corso. Trump, tutto molto triste e negativo per la famiglia reale. E poi parla il suo biografo Andrew Lowney, che dice: ma la verità è che i Windsor sapevano tutto e non hanno fatto niente finora. Ancora vediamo a pagina 3
i dossier governativi rivelati con le mail. Questa sarebbe l'accusa che ha portato poi all'arresto appunto del principe Andrea. I guai del rampollo non sono soltanto sessuali, perché ricordiamo tutta la vicenda legata ad Epstein è legata esclusivamente a questo giro di prostituzione, soprattutto anche di pedofilia. Nuove forze di polizia coinvolte nelle indagini. La regina Elisabetta II spinse per un incarico pubblico al figlio e lui, da inviato speciale, invece condivideva molte informazioni sensibili del governo appunto britannico con Epstein. E poi andiamo a vedere quindi queste tappe che vengono oggi fissate a pagina 3 del Corriere. La caduta in disgrazia inizia nel 2011, quando le amicizie di Andrea, che sono Epstein ma anche Saif Gheddafi, figlio di Gheddafi, attirano l'attenzione dei media. Nel 2015 Giuffre dice di essere stata costretta a fare sesso con lui. C'è stata questa testimonianza di questa donna appunto che accusava il principe Andrea. Nel 2019 Andrea rilascia un'intervista alla BBC dove nega di avere mai incontrato appunto questa donna. Lei gli fa causa nel 2022 e poi si toglie la vita nel 2025. Le sue memorie usciranno poi postume. Ancora, dopo l'uscita delle memorie di Giuffre, ormai Andrea è un impresentabile. Re Carlo priva il fratello del titolo di principe nell'ottobre del 2025. Inizia anche il procedimento per sfrattarlo da Windsor. E poi la situazione dell'ex principe peggiora ulteriormente quando a gennaio il Dipartimento della Giustizia americano pubblica milioni di file che inchiodano Andrea, inchiodano tanti altri, incluse foto appunto e documenti che riguardano il principe britannico. Ieri il fermo di polizia durato qualche ora, appunto ieri mattina la polizia ha prelevato l'ex principe, che poi è stato rimesso in libertà ma resta sotto inchiesta. Il messaggio di Carlo III, che lo scarica definitivamente, già aveva preso delle distanze dal fratello come abbiamo visto. Andiamo a vedere su Repubblica. Epstein, arrestato Andrea, il re avanti con la giustizia, shock nel Regno Unito, l'ex principe rilasciato dopo 12 ore di interrogatorio, l'accusa girate notizie riservate al finanziere pedofilo, la monarchia lo scarica. E poi l'apertura al referendum non è voto sul governo, queste le parole di Meloni, che frena dopo gli attacchi ai giudici. Bene le parole di Mattarella sul rispetto tra istituzioni, per mandarmi via servono le elezioni, ha aggiunto appunto la Premier. E poi vediamo nel taglio basso. Si torna a parlare di questa tragica storia di questo bambino al quale avevano impiantato un cuore che era danneggiato, e il bambino non è più giudicato operabile. È iniziato l'iter per staccare la spina a questo bimbo di soli 2 anni, appunto con il cuore bruciato. Cambiamo decisamente argomento, si torna a parlare delle polemiche legate al commento della cerimonia inaugurale delle Olimpiadi, affidate al direttore di Rai Sport Petrecca. Petrecca lascia e accusa. C'è un Giuda, non so se abbiamo il tempo di vedere ancora qualche titolo veloce. La Stampa, sesso e segreti, la fine di Andrea. Vediamo Avvenire con il club della pace. A proposito del Board of Peace per Gaza, il presidente Trump inaugura il suo board nel palazzo, a lui intestato, con 26 paesi, ancora il resto del Carlino. Meloni al referendum non sia una lotta nel fango. Velocemente anche il Messaggero. Meloni, basta lotta nel fango, queste appunto le parole di Giorgia Meloni intervistata da Sky TG24. Il Giornale, la sfida di Meloni sul referendum, votate per voi, non contro di me. E poi l'antagonista, Macron insulta l'Italia, brigate antifa, affari nostri. E poi stupore di Palazzo Chigi. Insomma i rapporti non sono mai stati idilliaci tra Macron e Meloni. L'uccisione di questo attivista, dicevamo, della destra ha diciamo un po' alzato i toni tra i due esponenti politici. Grazie Emanuela, con te ci ritroviamo più avanti, sempre nel corso di Buongiorno Sicilia. Adesso facciamo una breve sosta e poi primo ospite della nostra giornata.
Eccoci di nuovo insieme a Buongiorno Sicilia, abbiamo in studio il dottore Nuccio Condorelli. Buongiorno. Buongiorno a voi. Grazie per essere con noi stamattina, responsabile della urologia dell'ospedale Vittorio Emanuele di Gela. Perché siamo qui? Perché sembra strano, però questo film di Natale di Checco Zalone ha acceso i riflettori su un tema, diciamo, tendenzialmente un po', non dico quasi tabù, fra virgolette, soprattutto chiaramente parliamo degli uomini, cioè della prostata. Difficilmente qualcuno va a fare le analisi, difficilmente si fa un controllo, difficilmente insomma si attenziona, magari si ha qualche piccolo disturbo, si tende a rinviare, cosa che invece non si deve assolutamente fare. Cosa è successo? In questo film, Buen Camino, ha innescato un volano per cui insomma, c'è stata, non dico un'invasione, però c'è stato un risveglio, possiamo dire questo? Ma io credo che questa ironia dissacratoria di Zalone, geniale peraltro, a cui dobbiamo dare un forte ringraziamento, ma questo non lo dico io, lo dice la comunità scientifica urologica italiana, dove si sono registrate realmente degli aumenti di richieste di visite urologiche, per cui veramente la comunità maschile del mondo può riconoscersi in questo che è l'atteggiamento comune, quello della ritrosia nei confronti della visita urologica, che però, come Zalone ci ha insegnato in questo film, nulla ha a che vedere né col dolore né con disturbi o disagi di qualunque genere. Ovviamente oggi è importantissimo fare prevenzione e questo messaggio che io definisco molto forte e importante che Zalone ha voluto lanciare con questo film dichiara apertamente che oggi di prostata si può guarire se ovviamente ci si pensa in tempo, se si fa il giusto screening, se si avvicini all'urologo, quindi è lui che poi decide il tipo di esami e accertamenti da dover fare. Io leggo che insomma le prestazioni di controlli sono aumentati del 40%. Ma guarda, nel nostro piccolo, viviamo in una città che poi tanto piccola non è perché rappresenta la quinta città più grande della Sicilia, Gela appunto, abbiamo riscontrato realmente un aumento non solo del 40%, ma certamente la curiosità da parte del paziente, anche giovane, e questa è una cosa importantissima perché lo screening va fatto non quando si è in età avanzata, ma quando si è più giovani, per cui il paziente anche giovane viene e dice: ma dottore, posso fare la visita quella che ha fatto Zalone? Ecco, questo ha aperto ovviamente un grande messaggio comunicativo nei confronti appunto della comunità maschile, e per cui è importante farlo. Allora, ovviamente. cerchiamo di capire. Arrivano ragazzi giovani, sì. A che età bisogna cominciare magari a prendersi cura della prostata? Allora, dopo i 40 anni sicuramente, soprattutto se si ha familiarità nei confronti del tumore alla prostata, è corretto andare dall'urologo. Io dico che il messaggio forte vuole essere quello che il front office è il medico di famiglia. Non possiamo trascurare questa importante figura, perché il medico di famiglia è poi quello che a un certo punto discerne sulla tipologia di visita specialistica che deve fare il paziente, quindi lo conduce per mano dallo specialista e poi l'urologo ovviamente decide che tipo di accertamenti è giusto fare in quel singolo caso clinico. Sono accertamenti non invasivi? No, assolutamente no. Ovviamente molto si parla molto di una... spesso basta una ecografia intanto per iniziare. Allora, per incominciare una buona visita urologica. Nel film si vede benissimo Checco Zalone messo in posizione, per cui a quel punto dopo la visita va fatto uno screening ematochimico, quindi il famoso PSA. E a quello certamente segue l'ecografia dell'apparato urinario con la valutazione del residuo post-minzionale, quindi verificare se dopo la minzione, dopo una uroflussometria, ovviamente che traccia, come dire, la tipologia di flusso urinario, a quel punto si può fare anche un post-minzionale e capire
quante urine è rimasta in vescica dopo aver minzionato. Quindi, questo è un problema. Questo è un problema perché? Ma perché chiaramente viene trascurato per lo più, cioè ci si arriva a questa visita urologica purtroppo e anche spesso, devo dire, in tarda età. Il tumore alla prostata, che poi è il goal, ecco, a cui si vuole tendere nello screening, è un tumore purtroppo che è molto silente, quindi a rischio sono coloro i quali non solo hanno avuto familiarità, ma anche coloro i quali si trascurano. Pertanto, ecco, il messaggio, la prevenzione è il messaggio forte che si vuole lanciare. Ma ci sono dei campanelli d'allarme? Cioè uno magari nella vita che facciamo tutti i giorni non ci curiamo di determinati dettagli. È vero, alcuni campanelli d'allarme ci sono, non dobbiamo trascurarli, a volte neanche esageratamente, come dire, dare un senso negativo, però ecco, i primi campanelli possono essere una minzione frequente, alzarsi qualche volta in più la notte, avere un mitto non regolare. Cosa significa alzarsi più volte alla notte? Quando ci si alza 1, 2 o 3 volte, già ecco, bisogna andare a capire il perché, o se ciò è avvenuto in maniera estemporanea, oppure una cosa che è ingravescente nel tempo, cioè mi alzo una volta, poi 2, dopo qualche anno 3 o 4, a quel punto è necessaria un'indagine. Certo. Quindi sono alcuni sintomi che dobbiamo necessariamente non sottovalutare. Questo sono, diciamo, dei consigli, sono delle indicazioni particolari. Certo. Oggi però, prima si faceva cenno, è possibile intervenire per tempo, non solo, ma è possibile, grazie a nuove tecniche, poter essere meno invasivi rispetto a quello che può essere l'intervento chirurgico. Ma certamente oggi, grazie all'avanzare della tecnica in campo urologico, abbiamo la possibilità di poter agire in maniera mini invasiva. Ovviamente dobbiamo prima distinguere se andiamo a trattare un'ipertrofia prostatica benigna piuttosto che un tumore alla prostata, per cui si apre un mondo rispetto a queste due tematiche. Se si tratta di un'ipertrofia prostatica benigna, in questi casi ovviamente abbiamo un corteo di indagini da fare prima dell'intervento, ma abbiamo al tempo stesso un insieme di tecniche chirurgiche che ci permettono di essere veramente mini-invasivi. Noi abbiamo una tecnica che abbiamo sviluppato ormai da qualche anno che ci porta ad essere tra i primi in Italia, che è la tecnica Rezum. Questa tecnica permette, questo l'obiettivo principale, ovviamente soprattutto nei giovani uomini, di non perdere l'attività sessuale, pur al contempo permettendo anche un migliore flusso urinario e uno svuotamento totale della vescica. Ma la cosa importante qual è? È che i giovani, ecco, avendo questo problema, la preferiscono questa tecnica, ovviamente, ma c'è da dire anche che in base alla nostra esperienza abbiamo appurato che non tutti possono eseguirla, bisogna studiare dei parametri tali che danno la giusta indicazione al paziente da trattare con questa tecnica che si chiama proprio Rezum. Rezum, bene, allora i consigli sono quelli di attenzionare le alzate notturne, diciamo così, se c'è una frequenza, diciamo, è notturna ma anche, diciamo, diurna, perché anche di giorno bisogna fare attenzione, e comunque fare questo esame del PSA è anche importante, perché da lì si può capire se c'è qualche cosa che effettivamente non sta funzionando come dovrebbe. A che età si comincia? Abbiamo detto prima dei 40 anni, intorno ai 40 anni? Dopo i 40 anni, 45 anni, ripeto, se non c'è familiarità. Se deve esserci familiarità si può incominciare anche prima. Allora, abbiamo ricevuto le indicazioni giuste, grazie al dottore Nuccio Condorelli, che ci ha spiegato come prevenire e come, diciamo, fare un contropiede, utilizzo un termine calcistico, rispetto a quello che può essere anche una semplice infiammazione, che poi però nel tempo si può trasformare in qualcosa di diverso. È consigliabile magari assumere, dietro prescrizione medica, degli integratori? Allora, qui si apre veramente un panorama infinito, direi. Io credo che ci siano 2 o 3 cose fondamentali che non dobbiamo trascurare: l'alimentazione, lo stile di vita e la giusta terapia. L'alimentazione è fondamentale perché bisogna evitare tutto ciò che è piccante e salato, cibi irritanti di sé, alcolici, troppi caffè.
e ovviamente tutto ciò che inevitabilmente può procurare non solo danno alla prostata ma all'organismo in generale. La terapia ovviamente ha anche questo un capitolo molto importante, perché i fitoterapici, appunto gli integratori, oggi assumono una rilevanza non indifferente nel mondo terapeutico rispetto alla prostata, e anche questi possono avere un effetto decongestionante nelle prime fasi, quando incomincia la sintomatologia vera e propria. Qualche integratore può essere realmente efficace, ovviamente dopo il consulto con lo specialista. Ma quello che dobbiamo sottolineare è lo stile di vita. Lo stile di vita deve essere, se è possibile, improntato su un esercizio fisico regolare, non esasperato perché non serva proprio a nulla, ma regolare, un'attività fisica ovviamente che comporta non solo il miglioramento del flusso sanguigno e di conseguenza la decongestione della prostata, ma anche un'attività sessuale regolare. Benissimo, abbiamo avuto delle indicazioni preziose, grazie ancora al dottore Nuccio Condorelli, che ricordiamo che è il responsabile della urologia dell'ospedale Vittorio Emanuele di Gela. Noi ci fermiamo, fra poco saremo di nuovo insieme a voi, ma intanto guardiamo le previsioni meteo. Ben ritrovati da Nikos Chiodetto, un aggiornamento con le previsioni di Trebi Meteo per la giornata di venerdì 20, con ancora dell'instabilità sul medio Adriatico e a sud, residue piogge e qualche locale temporale. Torna invece il sole al nord e centrali tirreniche. Sulla Sicilia spiccata variabilità, con ancora la possibilità di qualche pioggia, occasionale rovescio, più probabile sulla parte centro-settentrionale della regione. Venti che piegheranno e risulteranno tesi di maestrale, con mari generalmente molto mossi. Non fa comunque freddo di giorno, con temperature massime in alcune aree prossime quasi ai 20 gradi. Per quanto riguarda la tendenza, la giornata successiva di sabato si prospetta un bel weekend, torna da ovest l'anticiclone verso l'Italia e quindi anche sulla Sicilia sabato un miglioramento, ultime piogge sul Messinese, altrove schiarite anche ampie. Vento vivace ma via via in attenuazione nella seconda parte del giorno. Le temperature massime che oscilleranno lungo la costa più o meno tra i 14 e i 19 gradi. Rimanete aggiornati sulle vostre località di interesse scaricando l'app gratuita di Trebi Meteo. Siciliaweb.it si rinnova. Più informazione, notizie in tempo reale, i telegiornali, gli approfondimenti e le dirette di Antenna Sicilia e Telecolor. Più passione. Lo sport e il Catania raccontati come nessun altro. Più emozione, con i grandi eventi in diretta e con l'intrattenimento delle nostre produzioni TV. Siciliaweb.it. Ogni giorno, in libertà, ovunque tu sia, con un click. Siciliaweb.it. Connessi con il tuo mondo. Bentornati e benvenuti ancora a Buongiorno Sicilia. Ritroviamo con piacere Rita Puglisi, buongiorno, che è la presidente dell'Unione Italiana Ciechi e Ipovedenti della sezione di Catania, con lei anche Emanuela Lupica, che è la direttrice di Officine Culturali. Allora, buongiorno ad entrambe. Buongiorno. Noi oggi in qualche modo anticipiamo quella che è domani, la giornata dedicata al braille, all'accessibilità, a tanti altri problemi che riguardano anche la quotidianità di chi purtroppo ha una importante patologia, insomma, ci sono tanti problemi che riguardano anche la mobilità, la semplice mobilità, quello che può essere una cosa praticamente data per scontata. Subito con Rita Puglisi, perché c'è questa iniziativa che non vuole essere solo una ricorrenza, vuole essere qualcosa di più? Non si celebra quel giorno e basta, ma servono altre cose. Eh sì, è chiaro che l'Unione Italiana Ciechi tutta, ma in questo caso qui a Catania, è continuamente e costantemente anche in collaborazione col territorio, appunto non solo per parlare di braille, della nostra problematica specifica,
ma per ricordare sempre al territorio, al sindaco, a tutti, infatti siamo in rete quest'anno piacevolmente con officine culturali, che il Braille non è l'ultimo step, è come dire che chi scrive ha già tutto, chi scrive con la penna o col computer. Il discorso è, infatti noi abbiamo voluto dare questo titolo, Braille è ... non solo. Non solo perché oggi noi ci troviamo di fronte a delle problematiche veramente importanti con i nostri bambini, perché mentre una volta, anni fa, quando è nata l'Unione Italiana Cechi 100 anni fa, la problematica era visiva, già gravissima come disabilità, ma era quella. Oggi purtroppo le malattie rare, tanti altri problemi fanno sì che non basta, perché magari sono bambini che non potranno neanche scrivere e leggere né il Braille, né potranno mai nel futuro avere un lavoro come molti di noi. Quindi questo cambia ulteriormente le prospettive anche di vita loro, di vita delle famiglie. Incontrandoci con officine culturali, con Ciccio Mannino, che saluto e ringrazio, insieme a Manuela Lupica, abbiamo ragionato insieme al direttore dei servizi informatici Vincenzo Passanisi, l'ingegnere del comune di Catania. Tutti questi incontri stanno facendo in modo di fare sempre più rete che non è una parola sterile, speriamo di appoggiarla con discorsi importanti, perché quello che fa Officine Culturali sono discorsi culturali ma anche aperti. Abbiamo ragionato sull'accessibilità della zona dei Benedettini, dove ci sono sempre ostacoli dappertutto che non consentono neanche a me come donna che lavora, se io volessi andare da trovare Manuela o Ciccio avrei problemi gravi anche se mi prendo un taxi. Abbiamo fatto la prova, buche, fosse, problemi che ci siamo detti tante volte. Chiedo scusa se la interrompo, Prego. è una questione anche di democrazia in senso allargato, no? Di accessibilità a tutto quello che la vita offre a tutti. E allora un attimo volevo parlare anche con Manuela Lupica. Ho capito che domani questa giornata avrà diversi momenti. Sì. Ci sarà un momento di riflessione, di osservazione di quella che è la situazione attuale, c'è un momento anche più ludico. Questo perché? Perché in questo modo si vogliono coinvolgere i giovani e ci saranno rappresentanti di 2 licei di Catania che partecipano a questa vostra iniziativa. Sì, ci saranno gli studenti e le studentesse del liceo Boggiolere e del liceo Ospedalieri. Noi ci occupiamo da 16 anni grazie all'accordo di partenariato con l'Università di valorizzazione dei beni culturali del Monastero dei Benedettini e non solo, e ci occupiamo di accessibilità inteso a 360 gradi, non solo quella architettonica ma anche cognitiva, sensoriale, socio-economica, e coinvolgere quella fascia di età, gli adolescenti e le adolescenti prevalentemente è quella che riteniamo un processo importante. Peraltro nell'attività di domani il mezzo utilizzato sarà prevalentemente quello del gioco e non c'è strumento migliore per coinvolgere proprio quella fascia di età e soprattutto per sensibilizzarli al tema che, come si diceva prima, è sì legato in questo caso a questo tipo di fragilità, quindi alle persone non vedenti e ipovedenti, però di fragilità ne esistono anche tante altre. È fondamentale rendere accessibili i beni culturali, ma come si diceva prima, anche se il bene culturale lo si rende quanto più accessibile possibile,
l'intorno deve esserlo altrettanto. Ci deve essere la possibilità di arrivarci. E allora, proprio per questo torno dalla dottoressa Puglisi, perché in vista di questo appuntamento voi, come Unione Italiana Ciechi e Ipovedenti, avete presentato un decalogo anche all'amministrazione comunale. Sì, e l'abbiamo voluto fare insieme a officine culturali, perché non diventa un problema legato alla disabilità, ma è legato appunto, come diceva lei, alla democrazia, perché i cittadini possano vivere in maniera agevole come una città civile vuole. Dico, in questi nostri momenti, celebrazioni, che chiaramente sono degli eventi che rappresentano un momento, c'è un lavoro quotidiano da parte dell'Unione Italiana dei Ciechi e degli Ipovedenti di collaborazione continua in questa città. Quindi noi non vogliamo, come dire, l'abbiamo detto tante volte, ci siamo incontrati tante volte, noi non vogliamo assistenzialismo, non l'abbiamo mai voluto, noi collaboriamo sperando ogni volta di fare un passo in avanti per fare in modo che il nostro territorio diventi possibilità per tutti i cittadini. Lei diceva prima di questi suggerimenti, che poi sono suggerimenti a costo zero, cioè costano praticamente nulla, e in questo modo si rende accessibile a tutti poter usufruire dei servizi e non solo di quelli. Ma per questo serve anche una progettazione, servono anche delle buone pratiche, serve tantissimo. E allora, la giornata di domani, torno di nuovo alla direttrice di Officine Culturali, è una giornata che si basa su più livelli, lo abbiamo già evidenziato, ma adesso lo sintetizziamo, anche perché fra pochi minuti cambieremo argomento, perché il nostro contenitore vive di diversi momenti. C'è cultura, c'è autonomia nella vita quotidiana, ma anche coinvolgimento delle nuove generazioni. Sono tutti temi che abbiamo già toccato in questi pochi minuti di conversazione. Sì, dopo il dibattito iniziale ci sarà questo coinvolgimento del quale parlavamo prima, di questi due istituti scolastici, dei licei, ma perché l'auspicio è quello di, domani sarà una giornata importante, una giornata nazionale, ma l'auspicio è quello di continuare su questo progetto e farlo proprio con le scuole sarebbe l'ideale. Peraltro due scuole del territorio con le quali noi lavoriamo da tempo, perché siamo nel quartiere Antico Corso a Piazza Dante, e quindi progettiamo spesso per gli abitanti e le abitanti del territorio e per le scuole di quel territorio. Le stesse dirigenti, quando le abbiamo chiamate inizialmente per capirne il loro coinvolgimento, ancor prima di conoscere bene il programma, tra le prime cose che mi hanno chiesto c'è stata quella: ma poi si continuerà con questo progetto? E quindi questo è un ottimo buon inizio. Sicuramente. Allora vorrei chiudere con la Presidente Puglisi, ricordando l'appuntamento di domani, a che ora, il luogo, in maniera molto sintetica. Però, ore 9, sì, Biblioteca Ursino Recupero, che è uno dei posti più belli della città di Catania. Bellissimi, anche perché è proprio un posto dove, entrando, pur non vedendo, chiudendo gli occhi, già la mente fa da sé. Si respira un'aria particolarissima, un'aria di grande cultura, stupendo, del sapere, insomma è un posto davvero incredibilmente bello. Grazie allora alla dottoressa Rita Puglisi, che è la Presidente dell'Unione Italiana Ciechi e Ipovedenti della sezione di Catania, e a Manuela Lupica, che è la direttrice di Officine Culturali. Grazie per essere state con noi, restiamo fermi un attimo, adesso vediamo un po' di pubblicità e poi andremo in esterno a collegamento con Edoardo Sergi, tutto questo fra pochissimo. Ancora
insieme con Buongiorno Sicilia. Adesso ho annunciato prima un collegamento in esterna. Andiamo dal nostro Edoardo Sergi, lo vediamo già in onda. Si trova al Centro Culturale Zoo e con lui c'è in questo momento Luca Mazzucchelli, che è uno psicologo. Di cosa parliamo oggi? Parliamo della Revaluation Day Sicily, una parola complicatissima. Insomma, si parlerà oggi di come essere un leader e come fare funzionare al meglio le aziende. La sintesi è questa nella produttività. Allora a te la linea, Edoardo. Sì, Angelo, buongiorno, siamo già sul palco, quindi siamo pronti per l'inizio di questa giornata e sono con Luca Mazzucchelli, che hai presentato tu, uno psicologo, però è uno psicologo che comunque si occupa di tante cose, non hai molto bisogno di presentazioni perché nell'ambito aziendale è molto famoso, nell'ambito di coaching aziendale è molto famoso. E allora parliamo di leadership oggi, il Revaluation Day. Allora, intanto io ti chiedo una domanda un po' semplice magari per il nostro pubblico, o meglio, forse complicata, ma cos'è un leader? Perché molti non lo sanno, no? È una parola un po' abusata forse, no Luca? Hai ragione, assolutamente così, ma io credo che un leader è una persona che è in grado di indicare una direzione e il mondo cambia alla velocità della luce, ci sono queste nuove tecnologie che avanzano, tante delle cose che oggi ci sono probabilmente potremo farne a meno, ma non della leadership, cioè di qualcuno che sia in grado di guardare avanti e di ispirare le persone per andare in quella direzione. Credo più nello specifico che la leadership oggi abbia più bisogno di ieri di umanità, di unicità, di autenticità, di valori, in una parola di valori, che sono la cosa che ci distingue dalle intelligenze artificiali e ci permette effettivamente di accendere anche il cuore delle persone. Allora ti chiedo qualche piccolo spoiler di cosa parlerete oggi, perché siamo pronti, già qua siamo sul palco, quindi tu fra un poco risalirai e farai una conferenza, sei uno degli speaker e parlerai davanti a tante persone che vengono dalla Sicilia e non solo, come te che non sei siciliano. Parleremo di leadership valoriale, proprio di questo. Io credo che come lassù nel cielo ci sono delle costellazioni fatte di stelle, di pianeti, qua giù nel profondo del nostro cuore ci sono altre costellazioni, in particolare ognuno di noi ha una costellazione valoriale. Cosa vuol dire? Che io, tu, voi che ci state ascoltando, ognuno di noi ha 3-4 valori in questa fase della nostra vita, della tua vita, che brillano, che battono più di altri, ti fanno battere il cuore più di altri. Uno dei nostri obiettivi è quello di conoscere noi stessi, i greci già lo dicevano nel V secolo a.C., conosci te stesso, ovvero conosci i nostri valori, e una volta che conosci i tuoi valori tu devi proteggere i tuoi valori, perché se proteggi i tuoi valori ti proteggeranno. I leader oggi devono conoscere loro stessi, conoscere i loro valori e metterli al centro di tutto quanto. Abbiamo bisogno di una leadership, di un'imprenditoria etica. Etico vuol dire questo, cioè l'impresa che non va a violare i valori ma che invece li protegge e li mette al centro dello sviluppo. Ma si nasce leader o si può diventare? Per nostra fortuna si può diventare, poi è vero che c'è chi nasce. Io credo molto che la leadership sia una competenza, in quanto tale si può allenare, si può migliorare. Io la vedo un po' come suonare uno strumento. Io suonavo la chitarra, diciamo, a me da un po' che non la suono, e mi rendo conto come quando è che si finisce di imparare a suonare la chitarra? Mai, perché c'è sempre qualcosa in più che puoi fare, no? E ogni volta che suono una nota stonata imparo qualche cosa su come poi meglio correggermi e migliorarmi. La leadership secondo me funziona allo stesso modo. E io vi fa una domanda, Angelo, un po' mi leggo anche a te. Noi due siamo molto appassionati di calcio, sia io che Angelo Gagliano, e allora si parla sempre di leader silenzioso nello spogliatoio. Esiste un leader silenzioso all'interno di un'azienda? C'è uno magari che è un po' in disparte, che però ha una forte leadership, nel senso si fa ascoltare poi dai suoi colleghi? Sicuramente sì, ci sono tanti modi di essere leader, mica per forza uno deve stare un leader che è sul palco. Ci sono tanti leader, spesso i leader più importanti sono anche quelli silenziosi, sai, che magari con poche parole riescono a smuovere tanto. Questo è vero nello spogliatoio, anche io sono appassionato di calcio, ed è vero poi anche insomma nella partita della vita al di fuori dello stadio. Allora Angelo, Luca non ti sente, ma se domande da studio le riporto io. No, semplicemente un'osservazione. Esiste un tasto su cui pigiare, uno solo su cui pigiare per poi fare scattare la molla, per trasformare una persona tranquilla che non è mai stato leader in un vero leader?
Allora, Angelo ti chiede un tasto su cui pigiare per fare scattare una sorta di molla in una persona che magari non è mai stato un leader e che vuole diventare un leader. Allora, io credo che il primo punto per essere buoni leader sia quello di assumersi le responsabilità, spesso anche assumersi responsabilità che magari non ti competerebbero. A me piace questa idea della leadership. Un leader è ciò che fa quando nessuno lo guarda. Cioè non quando le telecamere sono accese e hai i riflettori addosso. Tu sei ciò che fai quando nessuno ti guarda, e più nello specifico il leader si assume spesso responsabilità che magari non gli competono da contratto, e più nello specifico la responsabilità più importante di un leader è quella di assumersi la responsabilità di far crescere le persone che sono intorno a lui. Giudica la bontà di un leader da come cresce chi entra nella sua orbita di influenza. Questo è molto affascinante, io credo che invogli un po' tutti noi, no? A essere migliori per cercare di migliorare e di far migliorare anche le persone che ci circondano. Allora, con queste belle parole io farei un cambio. Allora, Luca, abbiamo parlato di calcio, noi ritroveremo ovviamente Luca qua sul palco di Revaluation Day, lo ringraziamo, grazie Luca. Ora facciamo appunto un cambio perché entra il patron Attilio Parisi, che ecco è l'organizzatore di questa giornata. Attilio, ogni volta voi riuscite un po' a sorprendere il pubblico siciliano, ma non solo, dal Sicily Business Forum, ma oggi con Revaluation Day. Allora, di cosa si parlerà oggi in questa giornata importantissima, perché c'è ovviamente Luca, ma ci sono tanti altri ospiti importanti. Grazie, saluto anche i vostri ospiti, buongiorno a tutti. Sì, effettivamente quest'anno abbiamo virato un pochettino, dopo 2 edizioni del Sicily Business Forum dove abbiamo affrontato i temi dell'economia, dell'opportunità finanziaria per le imprese. Quest'anno, come sentito dalla voce di Luca Mazzucchelli, ci siamo spostati su un argomento trasversale ma altrettanto importante. Gestire i valori all'interno di un'azienda vuol dire avere cura delle persone che poi sono il successo di quell'azienda. Non esiste un'azienda di successo che non abbia all'interno persone di successo, e su questo stiamo fondando questa giornata, con il carisma di Luca Mazzucchelli, con la leadership, con l'energia di Richard Romagnoli, che sarà presente anche lui nel pomeriggio, e con l'entusiasmo, diciamo, anche il carisma di Emanuele Rapisarda come coach aziendale. Affronteremo temi che riguardano proprio la capacità del manager di non solo gestire il talento, ma di trattenere un'azienda, e soprattutto in un momento in cui le imprese fanno difficoltà a emergere nel mercato, quindi creare quell'unicità di cui si parlava, che è la leadership valoriale, dove praticamente il ruolo del manager non è più ingaggiare e guidare solamente una persona all'interno dell'azienda, ma trasformarla in parte integrante di un progetto aziendale. Se si condividono i valori di un'azienda, automaticamente c'è la capacità di trascinare le proprie persone all'interno di un successo aziendale un po' più grande. Quindi possiamo dire che si educano dei manager già affermati, ma si prova a formare quelli che sono i manager del futuro. Sì, hai detto bene, ed è molto interessante vedere in sala la presenza non solo di singoli manager, ma di interi gruppi aziendali. Abbiamo aziende che stanno partecipando con 10, 15, 20 persone del proprio staff. Questo è per noi una doppia soddisfazione, perché è passato il messaggio che non è solo il manager a doversi formare, ma attraverso lui formare anche la sua squadra più importante. E quindi questa è un'attestazione, diciamo, che stiamo andando sulla giusta strada anche in Sicilia finalmente. Tu sei un leader, io ti voglio chiedere un po' quali sono le skill del leader, perché non è facile, giusto? Ovviamente ognuno ha un proprio modo di impersonificare quello che è un CEO, appunto un manager, però quali sono le skill che un leader, ovviamente un manager, dovrebbe avere all'interno di un'azienda? Ma guarda, quello che stiamo provando a fare è portare qui un modello culturale e manageriale diverso, cioè dove ci si scardina dal concetto di leadership verticale autoritaria e si abbraccia un nuovo concetto invece di leadership partecipativa, condivisa, e soprattutto una leadership che abbia la capacità appunto di coinvolgere il proprio staff in un percorso di crescita. Se cresce solamente il manager non va da nessuna parte, se crescono i suoi indirettamente cresce anche l'azienda. E quindi, diciamo, se c'è questa apertura mentale e scardiniamo quel vecchio concetto di leadership che è un po' quello di capo, ecco, che non è più, è un po' anacronistico, allora lì sì che l'azienda fa un salto in avanti. È un momento in cui, come dicevo, l'azienda è costretta a interagire con dei contesti internazionali di velocità, di aggiornamento, di innovazione. Se non si è un team coeso e allineato con i valori del manager, assolutamente non si va avanti. Quindi, diciamo, la bravura di un leader deve essere quella di avere la capacità di creare un sistema valoriale aziendale e soprattutto di condividerlo e farlo diciamo, recepire positivamente dal proprio staff. Angelo? Sì, una sola domanda al
Dottore Parisi, semplicemente, ma per quella che è la sua esperienza, le aziende nostre, le nostre aziende, sono pronte a questa sfida? Angelo da studio chiede se le aziende siciliane, le nostre aziende, sono pronte a questa sfida. Allora, in parte sì, e il motivo per cui noi abbiamo investito a Catania con questo evento è perché ci crediamo. Noi facciamo tantissimi eventi su Milano, gli amici di Skill Factor con Luca Mazzucchelli sono diciamo, nostri partner su tanti eventi su Milano. Chiaramente una platea diversa con delle aziende che sono già mentalmente pronte ad approcciare a questo tipo di formazione. Qui abbiamo cominciato 3 anni fa con il Sicily Business Forum e devo dire che l'idea era quella di continuare questo percorso di semina, di cultura manageriale, e il fatto che adesso anche quest'anno abbiamo un sold out ci lascia ben sperare ed è una dimostrazione che anche in Sicilia le imprese cominciano a essere pronte, ricettive e dalla fila che c'era stamattina all'ingresso, voglio dire, sono anche ansiose di fare questo tipo di esperienza. E allora, prima di restituire la linea allo studio, quali saranno i prossimi appuntamenti che state organizzando, visto che c'è un calendario ricco nel 2026? Abbiamo un calendario molto ricco dove riusciamo a unire anche sport e management, così come abbiamo fatto gli altri anni con Fabio Capello, Arrigo Sacchi, piuttosto che altri manager. Continuiamo adesso a marzo con Giulio Velasco, c'è un bel evento sulla leadership con il CEO di Dallara Italia, con Andrea Pontremoli, e poi continueremo da maggio fino a settembre con altri appuntamenti che ci consentono di unire sempre le competenze manageriali alla capacità invece proprio di gestire il proprio team e creare empatia nel proprio gruppo di lavoro, perché un'azienda che crea questo clima, diciamo, empatico e condiviso che sicuramente crea anche quelle condizioni per cui il livello di benessere diventa anche engagement, cioè anche perché il paradosso è che non si comprende che le aziende non vanno via, cioè i dipendenti non vanno via dalle aziende, vanno via dai propri capi. Quindi quando si lascia un'azienda non si lascia mai l'azienda in sé o i colleghi, si lasciano i capi delle aziende. Quindi se si cambia questo modo di fare impresa avremo sicuramente aziende più forti, più dinamiche e soprattutto più performanti. E allora siamo pronti per questo Revaluation Day di oggi. Angelo, a te la linea. Grazie a Edoardo Sergi, grazie anche al suo ospite, il dottor Attilio Parisi, che è il CEO di Plurimpresa. Abbiamo sentito prima Luca Mazzucchelli, psicologo. Adesso c'è la sigla, parliamo delle stelle fine settimana con il nostro, chiaramente, Marco Amato. Ci siamo, attendiamo di sapere che cosa ci riserva il fine settimana. Buongiorno Marco. Buongiorno Angelo, buongiorno Sicilia, bentrovati. Cosa ci attende per questi giorni, insomma, di weekend? Allora, è un weekend molto particolare proprio perché Saturno e Nettuno si fondono, si congiungono allo stesso grado, al punto vernale dello zodiaco, lo 0 dell'Ariete. Cosa significa questo? Che razionalità e caos, quindi la roccia e il mare, si fondono in un'unica entità, regalando sia il giusto spazio ai sogni, ma progettando tutto quello che deve essere il cammino dei 12 segni zodiacali. Quindi accade che Ariete è in una vera e propria rivoluzione esistenziale, proprio perché da questo weekend farete pace con voi stessi e quindi rimetterete a posto delle cose che vi serviranno non solo questo weekend, ma per un lungo arco della vostra vita. Toro. Il Toro è un po' più scettico e disilluso, aspetta semplicemente di partire. Questo weekend è l'ultimo di riposo, proprio perché dalla settimana prossima in poi inizierete un vorticoso attivarsi di tutta una serie di cose che avete innescato nel lavoro e nella vita, per esempio. Gemelli, proprio voi c'è un rallentamento della fantasia, proprio perché Saturno e Nettuno vi obbligano a mettere una briglia ai vostri sogni, quindi a tirare anche un po' le redini e a capire quanto un progetto, per quanto vi abbia molto impegnato, ha i suoi limiti. Cancro, per voi invece è un po' una spada di Damocle, proprio perché i Cancro, seppur se non sono sempre tra i più dolci e sognatori e romantici dello zodiaco, Saturno farà da argine, da limite
comunicazione. Questo weekend, peraltro, vi capita di mettere a posto una situazione con un'altra persona che finalmente trova pace. Leone, pace per voi nulla, anzi c'è un'attivazione fortissima. Nettuno e Saturno diventano da questo weekend vostri alleati fortissimi, quindi cambia qualcosa al lavoro, la vostra voce oggi in particolare è richiesta un'opinione, ma non solo, il vostro consiglio e sostegno sabato e domenica saranno fondamentali in famiglia. Vergine, per voi finisce finalmente un tempo di prova, avete superato tutto brillantemente e questo è l'ultimo weekend in cui dovete sempre centellinare, mentre dalla settimana prossima in poi avrete costituito un po' il vostro monto bilancia, un weekend all'insegna di un amore ritrovato, quindi godetevelo e appianate un po' le divergenze. Scorpione, per voi è sempre più leggero il cielo, più sgombro da nubi, meno ansie, più serenità e soprattutto la possibilità di godere l'amore. Sagittario, per voi invece Saturno e Nettuno sono fortissimi alleati, tutti fuoco, Ariete, Leone e Sagittario, sarete praticamente invincibili, quindi questo weekend delirerete un po' con un po' di programmaticità, ma sarete assolutamente vincenti. Capricorno, per voi invece è un periodo in cui bisogna stare attenti a quanto avete strutturato nel tempo la vostra ambizione. Godete più nel presente i sentimenti, al lavoro e alle grandi imprese. Ci penserete un'altra volta, questo weekend è fatto di sentimenti. Acquario, una dopo l'altra per voi, ora che Saturno e Nettuno ritornano a essere amici attivi al vostro servizio, ecco che finalmente svettate in primo piano per competenza e originalità, come sempre. Anche per voi questo weekend di grandissima passione. Pesci, un po' una gioia per questo segno dello zodiaco che si libera finalmente dopo 3 anni di Saturno, quindi questo è il primo weekend di vero relax, di vera serenità, di una nuova governance che per voi non vi mette più sotto pressione. Venere è ancora con voi, quindi un weekend romantico anche per il segno zodiacale dei pesci. E detto questo auguro uno splendido weekend a tutta la Sicilia. Ciao Angelo, ci rivediamo lunedì e buongiorno Sicilia. Grazie Marco, a lunedì e intanto noi vediamo cosa ci regalerà questo fine settimana nella nostra bella regione. Weekend in Sicilia, tutto il meglio degli eventi, da non perdere. Palermo si prende la scena con Roy Paci insieme all'Orchestra Jazz Siciliana al Real Teatro Santa Cecilia, in cartellone dal 19 al 22 febbraio. Un appuntamento che unisce energia e arrangiamenti orchestrali, con un live costruito per valorizzare il dialogo tra band e orchestra. Serata più raccolta, ma tutt'altro che minore, quella di Trapani. Il 28 febbraio Simone Tempia presenta Il Giardino del Tempo, Vita con gli Old, alla Biblioteca Fardelliana. Dentro la rassegna Trapani Incontra, per chi ama gli incontri con gli autori e le storie raccontate dal vivo. Sciacca accende il suo carnevale con i carri allegorici, musica e spettacoli lungo il circuito del Corso Mascherato. Dal pomeriggio fino a notte, per chi vuole vivere la festa senza pause. Noto dedica il 21 febbraio alle canzoni di Lucio Dalla. Vita, le strade di Lucio Dalla. Arriva al Teatro Comunale Tina Di Lorenzo con Angela Nobile e Faro Ensemble, in una forma che mette al centro atmosfere e parole, con un'impronta da concerto omaggio curata. Un percorso musicale tra epoche diverse è quella in programma il 21 febbraio a Ragusa, viaggio dal Settecento al Novecento, con Giorgio Matteoli e Luca Ciamarrubi, nella stagione Melodica la musica dell'anima, al centro commerciale e culturale Mimì Arezzo. Chiusura di weekend in modalità grande live. Domenica 22 febbraio, Franco Ricciardi porta il Pop Medina Tour al Palacongressi di Agrigento, con un concerto che mescola sonorità mediterranee e momenti più cantati e coinvolgenti. E anche per questo fine settimana è tutto. Vi auguriamo un buon weekend.
Subito da Emanuela per una pillola dai giornali. Chiudiamo con il Corriere della Sera e la pagina degli spettacoli dedicata alla 76esima edizione del Festival di Sanremo. C'è un'intervista ad uno dei big in gara, a Francesco Renga, che si confessa: non scappo più. Il cantante si presenta a Sanremo con la canzone Il meglio di me. La morte di mamma ha segnato le mie relazioni. Questa è l'11ª partecipazione di Francesco Renga, che ha debuttato nel 91 tra i giovani con I Timoria, vincendo il premio della critica, lo vediamo in questa foto. Poi nel 2005 arriva la consacrazione con La vittoria. Il brano era Angelo, dedicato alla figlia Yolanda, e ha ricevuto anche il premio della Sala Stampa, e poi è tornato a Sanremo anche in coppia con Nek nel 2024. Insieme hanno presentato il brano Pazzo di te. Tra i cantanti in gara c'è anche Eddie Brock, che dice: sul palco dell'Ariston si avvera il mio sogno musicale, ma la regina indiscussa di questa edizione è sicuramente Laura Pausini, non in veste di cantante ma di co-conduttrice a fianco di Carlo Conti, che ha detto: non permetto a nessuno di rovinarmi questo festival. Diretta, schietta come sempre, grazie Emanuela ovviamente per essere stata con noi. A proposito di Festival di Sanremo, cominciamo lunedì, lo seguiremo con Voci da Sanremo su Antenna Sicilia e Telecolor. Mi fermo qui con Buongiorno Sicilia per questa settimana, ci rivediamo lunedì mattina, a tutti voi la buona giornata.